Adesso chiamo sto sfigato di cazzo, Dio cane Bella Bella un cazzo, sfigato Dio cane, se ti becco in giro ti ammazzo Chi fai? Gocca? Fuck joke è quello gay di Benj Sono Iki Cash ma da fuck quello che ti spacca la faccia Vuoi un po' di estate? Ma vaffanculo down, dimmi dove ti posso trovare faletto di merda In estate Come in estate? Dove cazzo giri sfigato? Gireranno con, gireranno con estate Cosa? Serate con varie modelle Ma Dio cane, ma sei ritardato down di cazzo? Yeah Che sfigato di cazzo, sei peggio di trucce e badazzi Fuck you sfigato Pronto? Pronto? Bella? Ciao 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 Ciao